Fra un poco rimontano l'albero di Natale qui a Fano, quello di legno, le piace? No, mi piace l'albero tradizionale Questo è l'ultimo anno che c'è, quindi... Sono contenta Dal prossimo anno albero tradizionale Sì, preferisco Mi piace, è bella, ci sono stata anche all'inaugurazione l'anno scorso Bellissimo Cosa vorrebbe, di nuovo quello o quello tradizionale? Beh, ci cambiano, è meglio quello tradizionale Il tradizionale è sempre una bella cosa Per quanto è bello questo, che mi piaceva, però l'albero tradizionale è migliore, diciamo Non mi piace per niente, guarda, lo devo dire, non mi piace Non mi piace, vabbè, l'albero di Natale mi piace luccicante, con le lucine, quello... Allora le do una buona notizia, questo è l'ultimo anno che lo mettono Ah, meno male L'albero di Natale, fra un po' lo rimontano Cosa ne pensa, le piace quello tradizionale o il nostro così particolare di legno? Piacciano entrambi, ogni tanto è bello pure vedere qualcosa di diverso Poi io sono amante del legno, quindi... Ah, quindi... Sì, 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 piace Questo è l'ultimo anno che lo tengono, dopo l'anno prossimo si vedrà Cambiano Eh, vabbè, si vedrà, vediamo quale sarà la novità Eh, l'anno scorso era molto bello, tutto illuminato Quando era spento era un po' triste, devo dire una sincera verità Però illuminato era carino Quest'anno è l'ultimo anno, era per tre anni, quindi l'anno prossimo... L'abete vero, il pino vero No, sì, cioè l'albero vero è più bello, secondo me Un'atmosfera un po' diversa Sì, sa più di Natale A me piace tanto l'albero di Natale di legno, sono sincera Mi è piaciuto? Sì, sì, molto particolare, a me piace Quest'anno è l'ultimo anno, era per tre anni L'anno prossimo cosa vorrebbe? Vendiamo quello o quello tradizionale? A me piace quello di quest'anno, quindi io opterei sempre per questo albero particolare Che non erano tutti, quindi preferisco questo Bello, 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 bello Bello, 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 bello Bello, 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 bello